Ciao ragazzi, benvenuti sul mio canale YouTube. Sapete che sono una cantautrice, cioè una cantante ma anche autrice e compositrice delle canzoni che canto. Ma ho avuto l'occasione anche di scrivere per altri artisti. Fra i progetti artistici che ho realizzato c'è stato anche quello di dover scrivere il testo italiano del brano portante del film d'animazione Ballerina. Ballerina è un film di produzione franco-canadese che è diventato un successo mondiale, un successo anche qui in Italia, tanto da arrivare al terzo posto del box office nel 2017. Ebbene, il brano portante è stato cantato dalla bravissima Francesca Micheline e io ne ho scritto il testo. Non mi avevano dato la trama alla sinossi da leggere, non avevo visto il film e nemmeno il trailer, sapevo solo il titolo Ballerina e sapevo che era un film d'animazione per cui ho presunto che la protagonista fosse una ragazzina che aveva il sogno di diventare una star, una stella della danza. Allora cosa ho fatto? Mi sono immersa nei miei ricordi infantili, ho evocato il mio desiderio, il mio sogno di poter esibirmi sopra un palco di fronte a un pubblico. Tra l'altro mi piaceva molto ballare da bambina e attraverso queste mie esperienze personali e il mio sogno di stare davanti a un pubblico, di diventare una stella, ho cominciato a scrivere il testo che vi leggo. Tu sei una favola è il titolo. Nella cameretta blu, che era la mia cameretta da bambina, sogni di volare via. Guardati allo specchio, quanta luce hai, una stella, tu sarai. Lacrime che nascondi, ma non ti arrendi mai, brillerai nell'oscurità. E il ritornello vuole essere un messaggio forte e potente che arrivi a tutti i ragazzini e le ragazzine che coltivano un sogno da realizzare quando saranno adulti. Guarda davanti a te e vola più in alto che puoi. Nata per correre, nata per vincere, tu sei una favola. Senti la forza che hai, balla, non smettere mai. Nata per correre, nata per vincere, tu sei una favola. Niente è impossibile con l'amore che c'è in te. Strade in salita, corse a ostacoli, ma una stella tu sarai. Lacrime che nascondi, ma non ti arrendi mai, brillerai nell'oscurità. Eh sì, è un messaggio forte, è quello di non arrendersi mai. E se hai un sogno, una passione, di perseguirla, di lottare per essa, per realizzarla e per diventare la persona migliore che puoi diventare. Buona visione del trailer. Dove si è cacciata Felici? Che io mi ricordi, ho sempre sognato di ballare. Se stanotte verrai con me, ciao, parlate qui! Tu diventerai la ballerina più grande e io l'inventore più grande della storia! Siete qui per il vostro talento e coraggio. Vi siete impegnate tutte, tranne te. Eliminerò una di voi al giorno. Hai solamente una rivale, Camille. La sua tecnica è perfetta. Su, su. Domani mattina alle 5 cominciamo. Alle 5? Senti l'equilibrio. Ocadi. E come ottengo quella parte? Punta sul fatto di avere una cosa che lei invece non possiede. La passione. C'è questo ragazzo, è molto bello. Dice che realizzerò tutti i miei sogni. Te lo dico anch'io. Ma lui è tanto profondo. Mai rinunciare ai nostri sogni. Ballerina. Io ti trovo fantastica. Che cosa fai? Faccio gli esercizi, è ovvio. Non vedi? Let your love light glow in the night. Welcome the surprise. Io. Oh oh. Grazie a tutti.